C'è un po' più, meno scappagnata, meno Vai in modalità checco su cappelle Bravo, fammi tutte cose No, sui salti di zifonella Qui, qui, fammi vedere la zifonella, niente Bella storia Accendere un'altra volta, che si è spingiuta Vai, tutte cose Vai checco Checco sei un animale, veramente eccezionale Sei il re del quartiere, mi tengo al potere Come il motofurgone, mi sento un leone Vai, diritto, diventa O che ti riguardi la strada Com'è? Arroganza, eh? Grande Grande Vai, violenza Modalità Modalità checco sul pianeta, su cappelle Vai! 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 C'è un maggiore Madonna mia La capa Bravo, bravo, sei il migliore Fuori controllo Ho preso una pietrina Tutte cose Di ignoranza proprio Vai! Senza rispetto Né per la bici Né per la vita Vai! Ciao! Entra, entra Entra, entra Vai, vai Facciamogli vedere Ai piedoni Come si fa in bicicletta Non cercare una traiettoria Proprio Dritto per dritto Ma guardami Oggi era guidabilissimo È Meglio Moasz Acredito Irども N du Olhos Il Modal Grazie a tutti.